Partiti Lato, lato Bravo Bravo Paolo Bravo Bravo Paolo Grande Paolo Oh ragazzi Dio carne Torniamo un po' Bravo Paolo Bravo Paolo Bravo Paolo Bravo Paolo Va bene Paolo Va bene dai Porta su Bravo Tony Ok va bene Tony Siamo troppo bassi Bravo vai Tony Sì Tony Cambio Fabio Fabio Vai Roby Vai Roby Dai Fabio Bravo Tony Bravo Tony Gol è tornato Si sveglia Roby Vai Paolo Vai Paolo Dai Paolo Bravo Cristo Bravi tutti Bravi Antonio Alla prossima Bravo Tony Bravo Bravo Tony Mi dicono che sembri Edinson Vai Edinson Madonna Edinson Che numero Mi chiede Mi chiede Ok dai Sembra di vedere la barriera che abbiamo avuto in finale con la via Guarda non ho visto la finale che è meglio È meglio Così Adesso Ok dai Ok dai Stani versi Paolo Dai Va bene va bene Mi fa male un po' Dai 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 Mi stai lì Arrivano Oh raga Bravo Paul Un incontro Bravo Walter Calma Vai Roby Si vai Tony Tony Aspetta aspetta Occhio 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 Brava Brava Paolo Brava Paolo Dio Lì chi c'era Ma dai ma Roby Sempre di peccare i gol del cazzo Sempre figlio Bravo Tony Bravo Tony Bravo Roby Vai Tony Gole inventato Gole inventato Ti ha sorpreso Dai cambio Fabio Cambio Roby alla prossima Oh parco dio Mi ha finito di fare il cinema o no? Dai ragazzi Roby alla prossima Dai ragazzi Figa Sopra e sopra si riesci Fabio Tira Va bene va bene dai Bravo Tony Così Tony Così Eeeh Eeeh E' ci ha diminuito io No vado No vado No vado E' allo E' allo Ave l'annone E' allo Vado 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 Vada Tutto devi dare Bravo Fabietto Due siete eh, due Nooo Dammi l'assistenza, chi tolgo? Bravo Roby, pazzo, va bene Roby, torno, torno Chi tolgo? Chi tolgo? Occhio Oh porco Dio Ma no ragazzi, ognuno su, elementare Si cercano in difesa Occhio Bravo Polini, me lo vuole Occhio Madonna mio che rischi Paolo difendi questa poi esci Occhio a quello che entra Oh manca gente Paolo cambio, Paolo Sotto Bravissimo Roby, va bene Vai Toni, vai Toni Va bene Toni, così Oh, va bene dai Facciamo sto contro la sicurezza Dai che finite, facciamo un gol adesso Fine, fine, fine Peter